Alle spalle di Delfo, Cash Mill Bar si è già disunita. Ecco che Bellino si sistema dietro Delfo in terza posizione. Alle redini, Sergio Brighenti, il driver di Tornese. L'ippodromo è quello di New York. La corsa è il Roosevelt International Trot. In fondo, Micotiel. Ecco, siamo alle fasi conclusive. Brighenti ancora bene in mano il cavallo. Lo solleciterà appena all'apice della curva. Bellino sembra non venire avanti, gli americani cercano di progredire all'esterno, non c'è niente da fare, si viaggia per 14-14, 28 secondi per gli ultimi 400 metri, Delfo si distacca, facilissimo vincitore, e per Bellino, il campione di Francia, c'è la soddisfazione di una seconda moneta a circa una lunghezza e mezza. Al terzo posto è ancora Dapper Dion e l'americana Keston Pine è soltanto quarta. È il momento della premiazione meritatissima, ecco nel tondino del Roosevelt Raceway, 60.000 persone presenti, viene festeggiatissimo Sergio Brighenti, detto anche il pilota sulle piste italiane, ecco il proprietario Enrico Tosonotti, mentre alcuni mettono il drappo dorato che laurea Delfo campione del mondo 1976.